Io sono un emigrato. Io sono un emigrato, un uomo emarginato. Vengo in Europa in segno di pace, ma non voglio essere trattato come un inutile rapace. Molti mi addossano qualunque colpa senza un motivo, anche se non sono di per sé un recidivo. Molti dicono che sono un delinquente, anche se non ho fatto niente. Voglio solo chiedervi una cosa se mi è possibile. Avere una libertà, una dignità, non chiedo altro di più facile. Ma qui non mi è concesso, non mi è permesso. Quindi vi prego, gente occidentale, abbiate pietà di me. Non voglio farvi del male.